siete una doppia di Greco, gioca il derby di Under 17 tra Tudis e Juve Stabia, poi di casa in campo con Cannola, Policcia, Grazioso, Avriglia, Micillo, Zaccaria, Timicile, Fortunato, Guaglietta, Nocerino ed Esposito, a disposizione di mister Cazzaneo, De Simone, Nisi, Abitino, Cesarano, Notomista, Trotta, De Rosa, Fiere e Cuomo. Juve Stabia in campo con Gianfagna, Iannello, Mele, Leone, Noviello, Ventrone, Balzano, Casillo, Pignetta, Damiano e Guaracino. A disposizione di mister Michele Sacco, Avichiello, Esposito, Di Criscio, Ponticelli, D'Avanzo, Lucio, Sant'Attia, Arcella e Genito. Parte bene la Juve Stabia, il lancio lungo di Balzano, area di rigore, l'uscita del portiere Cannola che atterra davanti della Juve Stabia, per l'arbitro è tutto regolare. Ancora Juve Stabia in attacco, azione che si svolge sul lato sinistro dell'attacco stabiese, area di rigore, la conclusione provata para Cannola. Ci prova la Tudis, calcio di punizione, un corner corto, ma Gianfagna si supera e mette in calcio d'angolo. Ancora Juve Stabia che si porta in avanti con Balzano, poi la conclusione da lontano deviata, palla che termina in calcio d'angolo. Col montaggio passiamo al secondo tempo, la Tudis comincia meglio, calcio di punizione, palla che arriva in mezzo all'area di rigore, colpo di testa ma è ancora Gianfagna a mettere in calcio d'angolo, la Juve Stabia non ci sta, fallo, calcio di rigore per le Vespette, dal dischetto si presenta Damiano. Posizione con coda il pallone, il destro, la parata di Cannola che salva il risultato. A tutti se non ci sta, il pallone filtrante in area di rigore, Nocerino che trova il gol del vantaggio per la formazione di casa. Poi l'occasionissima, ancora Gianfagna, il pallone a porta vuota, termina sul palo, si salva la Juve Stabia che però insiste, riparte e trova sul batti e ribatti il gol del pareggio. È stato Arcella a mettere in fondo al sacco e la Juve Stabia così trova il gol del pari. 1-1 finisce a Torre del Greco, 1-1 il derby Under 17.